Estate Il tempo per noi scorre come una miccia E quando gli altri ballano sotto le luci Asfissianti di luglio La tristezza ci scoppia nella testa Poi il chiasso inferocito di agosto Ci lascia alle spalle Commento Chi conosce l'insegnamento Per cui tutto ciò che accade è giusto Può fare il gravissimo errore di credere Che il debole sociale Non poteva fare altro che quell'esperienza E in effetti per le guide è così Dove sta allora l'errore? Nel rimanere indifferenti al dolore altrui E' un'indifferenza che provocherà dolore A chi è indifferente